Scusate, esce stato un piccolo errore Gioci il numero Ehi! Dove faccio, tre? Sì Guarda perché stai perdendo, come sempre Comunque, hai bisogno di mettere questo po' Perchè cattaccio che vuole saperle di morire Eh, oddio No! Cipa! Eppe Di una nostra è spuriata Mentre Realmente battiamo questo gattaccio senza senso Mentre lo sto pampolto, sarei quello 13 E' imparato la stessa spuriata Che massa utilissima Sì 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 Perchè, la vita non basta, la teoria è abbastanza pratica E' arriva ai nostri Tre rivali Il Team Plasma No! No! E' bella e va a bambino Il Mind Power Grazie, domande Non è che si pone sempre l'uomo Ok Quinto momento dovremo affrontare nuovamente il Team Plasma Ma Alessandro che cazzo stai facendo Niente Cazzo stai facendo Ti vedi 10 anni, no? Ti vedi di scemo Eh ragazzi Eh ehm Eh ehm Affrontare le Non vi preoccupare che è ne salato E poi Pokemon Perla E' un gioco vecchio E allora? Che gioco è questo? L'ero C'è nero è un gioco vecchio Nessuno la guarderà mai questa guida Lo vuoi capire? Invece si Allora stai facendo inutile il Mind Stai vedendo tempo Devi comprarti i giochi 9 E lì puoi fare la guida Se no cazzo Chi è che se lo guarda in questa guida? Quindi entri Allora questo E scusate questo mare che fa sempre la La polemica Ecco che Lo trovo due reclutenti in Plasma Adesso Adesso Non ti hai vedi Ok Piazza è breve E' una Un'altra battaglia Un'altra battaglia Un'altra battaglia Un'altra battaglia Chi non c'era? Chi perderà? Chi perdere? E qui su A tutto Ragazzi Pokemon Scuema Valla Pazienza io Io ti lavare proprio Vabbè E mi fallisce Speranza valente No, questo snive sia più veloce E ok, quindi Stop a trap E' la prima club E' la prima club attuta ma non credete che Sì, è da arrivare veramente l'altro Perché è per me che è un pull one Arrivano altri due che ci vanno a affrontare Urdi Ok E questo Feremo la nostra prima L'altra E' 4 Lui è poi tratto con gli snive e un tempo che credo Sì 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 Ho visto che no Trovo snive sta per morire meglio E' super pazza E' super pazza E' quello E' quello La stupida comorca E' D'on E'